Salve di Giovanni Pascoli, notte di San Lorenzo. San Lorenzo, io lo so perché tanto di stelle per l'aria tranquilla arde e cade, perché si gran pianto nel concavo cielo sfavilla. Ritornava una rondina al tetto, l'uccisero. Cadde tra i spini. Ella aveva nel piccolo insetto la cena dei suoi rondinini. Ora è là, come in croce, che tende quel verme a quel cielo lontano, e il suo nido è nell'ombra che attende, pigola sempre più piano. Anche un uomo tornava al suo nido. L'uccisero. Disse perdono e restò negli aperti occhi un grido. Portava due bambole in dono. Ora là, nella casa romita, lo aspettano. Lo aspettano in vano. E l'immobile attonito, additta le bambole al cielo lontano. E tu, cielo, dall'alto dei mondi sereni, infinito, immortale, o d'un pianto di stelle lo inondi quest'atomo opaco del male.